Lecca, lecca e pastoncino I pupazzi di neve sono molto dispiaciuti di non avere in loro il naso Tanto dispiaciuti che piangono lacrime di ghiaccio I coniglietti sono molto dispiaciuti di aver mangiato i nasi di pupazzi di neve Tanto dispiaciuti che piangono lacrime di coniglietti E' tutto un pianto E' tutto quel pianto, disturbi il riposino dell'ignomo dolcione Su buca della finestra, gridando Insomma, la volete finire di fregnare? Ma è come se non avessi parlato Pupazzi e coniglietti continuano a piangere Non si può continuare così Però borbotta l'ignomo dolcione Non si riposa così Penso e ripenso e poi Ho un'idea Dove ce l'ha questa idea? Giù in cantina? Scende in cantina e le sale con un sacchetto E dentro che cosa c'è? Tra un attimo lo vedremo L'ignomo esce in piazza e dal sacchetto è il più piccolo dei coniglietti Ecco, tre sono nasi e tre potete mangiare Ma smettetela di fregnare, d'accordo? D'accordo, dice il pugnietto Che è già sbricciato nel sacchetto Insomma, che cosa c'è dentro il sacchetto? L'anca, lecca, l'astoncino Tre da mangiare e tre porcicino di occuparsi Che regalo! Grazie a tutti